L'attività con la pattuglia è durata fino al 2009, nel 2009 ho fatto la mia ultima stagione da numero 6, dopodiché si stava già, come dire, formando quest'idea da parte degli Emirati Arabi Uniti di costituire una pattuglia acrobatica e si stava iniziando a capire che volevano chiedere aiuto all'Italia per l'addestramento di questa pattuglia neocostituenda e poi in realtà così è stato e quindi finita l'attività con la pattuglia, diciamo una volta convinto di aver appeso il casco al chiodo diciamo, per il futuro, in realtà il casco l'ho ripreso pochi mesi dopo perché è stata ufficializzata questa cosa e quindi gli Emirati Arabi Uniti hanno deciso di formare questa pattuglia che si chiama Al Fursan e quindi io insieme ad altri 6 ex piloti della pattuglia siamo stati selezionati per fare da istruttori appunto a questi piloti. E qui è cominciata un'altra pagina, devo dire, molto interessante dal punto di vista aeronautico perché come si può immaginare un conto è entrare a far parte di una pattuglia dove ci sono 9 piloti che sono già super preparati e che volano quel tipo di programma già da parecchi anni, dove c'è uno che si deve inserire, e un conto è cominciare da zero con 7 piloti, perché loro volavano in 7 ai tempi, e un conto è creare una cosa dal niente. Poi devo dire che loro ci hanno dato molto carta bianca su tutto quanto, e quindi noi ci siamo dovuti inventare da zero perché non era una cosa che non era mai stata fatta prima, un tipo di addestramento per poter portare poi entro 2 anni, perché i tempi che avevamo erano 2 anni, di poterli portare a esibirsi da soli con una manifestazione aerea ovviamente di un certo tipo, perché il nostro primo obiettivo era quello di far sì che si esibissero con un programma bello da vedere e bello da volare, anche perché loro volano con gli stessi aeroplani della pattuglia, con gli MB339. E quindi lì si è aperta, sono un po' tornato alla parte creativa che avevo quando ero nel gruppo, al 10° gruppo sul 104, nel senso che ognuno di noi ha potuto mettere prima su carta, poi provare in volo e poi passare ai piloti emiratini quello che potevano essere le nuove manovre, le nuove figure. Poi quando si crea una cosa da zero, una pattuglia da zero, ovviamente bisogna cercare di trovare un bilanciamento giusto tra spettacolarità e difficoltà, perché manovre molto difficili non è detto che siano spettacolari, o meglio, magari lo sono, però per poterle volare c'è bisogno di più esperienza. Mi viene in mente, come dicevo prima, il nostro cuore tricolore, che è fatto al contrario, partendo dal basso con l'incrocio in alto. Per esempio a loro gliel'abbiamo fatto fare al contrario, ovvero sia con l'apertura in alto e l'incrocio in basso sui riferimenti, che è molto più semplice, diciamo. E magari a livello spettacolare potrebbe anche essere più spettacolare. Insomma, l'obiettivo era di passare, soprattutto all'inizio, manovre magari un po' più semplici, sicuramente spettacolari, però che gli dessero modo a loro di poter crescere piano piano e poi eventualmente apportare manovre nuove negli anni successivi. Cosa che poi è stata fatta, perché attualmente adesso il programma che volano è diverso, non completamente, però in parte diverso, e ovviamente hanno aumentato il livello di difficoltà. E l'attività con loro è stata molto, molto bella anche a livello umano, perché la cultura è completamente diversa dalla nostra, il modo di interfacciarsi è un po' diverso, anche il come riprendere il pilota che commette magari un piccolo fuoriposizione è un po' diverso da come si fa con i nostri connazionali, nel senso, tra di noi, diciamo, italiani c'è un modo molto più diretto magari di dirsi le cose. Con loro, specie all'inizio, abbiamo dovuto trovare un po' le parole giuste per poterli far rendere al meglio, perché poi quello che deve fare l'istruttore è sempre questo, cercare di capire chi è davanti e cercare di trovare il modo per fare rendere a lui
la sua massima prestazione. E quindi questa attività qui è cominciata all'inizio a Rivolto, perché loro sono venuti qualche mese a Rivolto per l'infarinatura iniziale, diciamo, dove volavamo 1 o 2 aeroplani. Dopodiché ci siamo trasferiti noi a Dubai, dove siamo stati 1 anno e mezzo, e dove abbiamo proseguito con l'addestramento, l'attività, ovviamente condizioni completamente diverse da quelle a cui eravamo abituati, perché il volo viene effettuato completamente su sabbia, nel senso la loro base si trova su una parte desertica, diciamo, della città, e problematiche anche legate alla sabbia spesso, quindi che limita la visibilità, la temperatura che vi lascio immaginare. Poi loro hanno gli aeroplani neri, colorati nero e oro, e quindi veramente temperature estreme. Talmente estreme, ci sono stati giorni in cui col 339 si rulla col tettuccio, si può rullare col tettuccio semiaperto, ovviamente, che è quello che facciamo sempre, perché per avere un minimo di aria durante le fasi del rullaggio, che sono quelle in cui il motore, che è al minimo, non riesce a condizionare l'aeroplano, e quindi si rulla col tettuccio semiaperto, e poi una volta a punta attesa, prima di decollare, ovviamente si chiude il tettuccio. È successo a volte che la temperatura era così estrema che probabilmente c'è stata una piccola dilatazione nei meccanismi del tettuccio, che non riuscivamo a chiudere. Abbiamo dovuto cancellare dei voli perché non si riusciva a chiudere il tettuccio al punto attesa, questo per dire le temperature. E si doveva salire e scendere dall'aeroplano con i guanti, rigorosamente, perché toccare la fusoliera nera a 50 gradi non era salutare. E questo quindi succedeva dal 2009, che è l'anno in cui appunto ho finito con la pattuglia, ho cominciato l'attività con gli Emiratini, fino al 2012. Nel 2012 abbiamo lasciato, diciamo, la pattuglia al Fursan, ormai capace di volare da sola, e anzi abbiamo anche fatto in modo che i piloti fossero anche abilitati nel posto posteriore, per poi poter trasferire la loro esperienza ai piloti che sarebbero arrivati dopo. E quindi nel 2012 ho cambiato completamente, diciamo, attività, perché ho lasciato l'aeronautica militare per entrare in ENI. Io sono un pilota dell'ENI, faccio il comandante sul Falcon 900 qui a Ciampino, presso la sede dell'ENI, e ho cominciato quindi un'attività completamente diversa, dove è stato difficile intanto riuscire a lavorare in due, perché ho fatto una vita a lavorare da solo, ed paradossalmente è complicato dividere la testa, o meglio cercare di far sì di integrare un'altra persona nel cockpit, per fare lo stesso lavoro che per 20 anni uno ha fatto da solo. Quindi quella è stata la prima difficoltà. È un'attività appunto completamente diversa, interessante però, perché abbiamo interessi un po' in tutto il mondo, in tutti i posti particolari, quindi a differenza dell'attività magari che si fa nelle linee civili, dove è un po' tutto cadenzato, schedulato e programmato, noi spesso ci troviamo ad andare in posti nuovi, dove comunque bisogna andarsi a vedere come gestire alcuni aspetti, come gestirsi anche con i locali con i quali ci dovremmo interfacciare, che spesso magari non parlano inglese, o comunque lo parlano al limite, o comunque aeroporti che hanno procedure particolari. Insomma, è un tipo di attività che nell'ambito civile è comunque interessante, perché permette di metterci un po' del proprio, ecco. E quindi questo lo sto facendo dal 2002, e penso sia l'attività che svolgerò anche in futuro. L'ho condita ogni tanto con qualche volo con i velivoli ultraleggeri, che ogni tanto
fa bene, come dire, fare un tipo di volo completamente a vista perché ovviamente il volo che si fa nell'ambito commerciale è tutto quanto strumentale. E invece avendo fatto la prima parte, i miei primi 20 anni di vita aeronautica, praticamente guardando solo fuori, ogni tanto è bello fare qualche volo, diciamo, riscoprendo le caratteristiche che sono quelle del volo a vista e di andare a vedere i posti e di navigare con eh, prua tempo, anche se adesso devo dire i GPS ci hanno un po' impigriti da questo punto di vista. Col 104 mi ricordo era molto complicato fare anche una semplice navigazione perché ci si aiutava con veramente poco. E questo è un po' il mio iter.